Bella a tutti ragazzi, sono Alex E io sono Agisius e oggi siamo sul secondo episodio di Happy Wheels a grande richiesta Sì! Sì! E qua c'è il nostro amico nonno, come l'abbiamo chiamato? Nonno... Nonno sdrubale! Nonno sdrubale! Bene, nonno sdrubale è tutto ferito perché naturalmente si fa male a fare ste robe Sì E quindi iniziamo con i browser level che ci avete consigliato Quindi io direi di fare qualche livello in cui scleriamo molto Cioè che se cercare degli impossible Impossible Ma visto che io sono negato per gli impossible e non avete idea di quanto sia negato Li fa Ale! Bello! Ok, c'è anche un impossible per Fabi J Ma noi non lo facciamo! Ciao Fabi J Impossible 98% Ok Cioè è notare che a tutte mine se fa un passo esplode Madag... No! E forse è migliore sì Sì! Perché non esplodono? Oh! Devi arrivare secondo me sul palo È lì! È lì! No! Oh mio Dio! Se no se ho fatto con le mom mi danno più spin adesso provo Sì ma il problema è che muori Cosa? Però... No siamo finiti a un falda... Cosa? Bello che hai evitato altre due bombe lì e altre cose... È vero! Mio Dio sono un mito! Dieci mi piace solo per questo! No! No! Ah! Ehm... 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 Dai, ho dato 3, ci fa bene, ci fa bene No, no, io ci riprovo, ci riprovo io, adesso ho provato altro Vai, vai Ok Eh Vi ho scoperto che questi qua diventano 100.000 Cadi Bravo 100.000 Oddio Ma zero ondato Guarda che al terminali Mamma mia, ma quanto è forte questo tipo Guarda Ecco, si spacca Sì, è il suo provvivo No, fermati Ahia, qua ci sono i puntini I puntini che ti ammazzano Dai, dai, dai Dai, che ce la fai Sì Ma che cazzo Ma che Ma che Che cazzo Come potrei arrivarci se avete Tollata del cavolo Se era un coso forse dove mi prendono prima che partiva È solo che mi sono arrivate le gambe Sono partite le gambe Hanno vinto le gambe, va bene Va bene Hanno vinto Siamo felici Pogo, Pogo, vai Impossible, Pogo Impossible, Pogo È Pogo, Impossible Mamma mia, che battuto di me Solo che non c'ho il Pogo Dov'è? Bello Bello Where do you go, Impossible, Pogo? Yeah, this is possible Because you need a Pogo What the fuck Quiz the Dragon Ball Quiz the Dragon Ball In spagnolo Goku, Mato, Freezer Come vuol dire Mato? Goku, Mato, Freezer Cioè Spiace che ha un po' buon d'oro su Freezer Sì Lo fa Sì, lo so Lo fa Vai Tra l'altro va anche stralento No Ma cosa? Ma non lo so No, a volte non lo spiace che il pomodoro è su Freezer No, rifacciamo No, no No, voglio farlo Ci provo io Ok, vai No, no, non spiace che il pomodoro No, no Quindi no No, no Dove sono finito? Eh, non so Ultima perungda Eh, siamo arrivati È l'ultima perungda così No, no Che salvo Sì, è giusto, è giusto È raggiunto Sì Sono un vinto Sono un vinto Allora Beh, no Allora, Chuck Norris 23 cos'era ragazzi? Cos'era 23? Chi se lo ricorda più? 23? Chuck Norris Cos'era ci provo io Siamo Chuck Norris, vai Cos'era ci provo io Super bro, devi divertire 8 No, no, no Devi andare in bici Victory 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 Siamo dai bro, bro, bro Ma ragazzi, oggi non c'è storia Oggi People Persone gelate Persone gelate Mettete Che? Ma devi lanciarle, devi Throw these people Of Cos'è? Cosa? Che cavolo Cos'è successo? Forse devi tipo lanciarle Mentre ti arrivi Andà Tipo Ho un'arma Ho una donna E la tengo per le scarpe No, perché non si è cancellata? Oh mio No Muro del cavolo Che rimbalza Perché è normale Che le spade rimbalzino Sui muri Vengo Ok Ultimo No Sì Cosa? È fottutamente successo Va bene Questo è il primo livello in assoluto? O no? No, no, è il terzo Matrix 3 G Matrix è bellissimo ragazzi Iuse Oddio Vola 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 Un altro Un rock swing ragazzi Non gli ho mai fatto Vai vai Fanno subito Mamma mia Come si salva al culo In una maniera Aggrappati No Ragazzi però Per essere la prima volta Che provo un rock swing Cioè non li ho mai provati No Cosa stavo facendo Cosa stavo facendo Un doppio backflip Il sacchiglione però Dai Col iron Ah grab this Grab a ball Come grab a ball Eccolo lì Cosa esattamente serve Ah ti deve sparare Mi devono sparare Fantastico Ho perso un braccio Ma con il gomito Lui si attacca Perché Resisti Resisti Amico mio Resisti Che siamo alla fine del livello Si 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 Non c'è storia Arrorun Cos'è la cucina di Matrix Hard Matrix Kitchen Hard Ah cioè devi cucinare con l'ananas Ok lo cucino vai vai Come lo vuoi l'ananas Al forno no Sei vivo No C'è uno Se no c'è una spada Ah no sono vivo Ah no perché ho salvato L'ananas Giants War Troll Lo voglio fare Vai vai Dove è finito Non lo so è scampato Ecco faccia faccio No Ma cos'è Oddio Jason Jason che hai mangiato Oh mio dio quanto sei brutto Mamma mia Bello Perché è saltato fuori Jason piccolino È vero Due Corso ninja 2 Con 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 Jamie Dai Non l'abbiamo ancora usato Jamie Esquiva Esquiva le arpone Devi esquivare Lo esquivo Aspetta che lo esquivo Oh ma mi Non l'ho esquivato Ma tu hai ex Perché c'ha dato Tu hai ex Ok non è il personaggio adatto No perché lo Ci vuole Ci vuole Jason Cosa L'ho anche baciato Sì perché la mia ex È bello Però sono morto Jason Traditore Traditore Come hai osato Come hai osato Allora ci posso fare Cosa Cos'è successo No ma questa me la spiegate Vabbè La mia ex Muore Mi spacco Cos'è la sua In penna In penna In penna Così sei in penna No le mine Le mine Le mine Dai Dai che ce la fai Sì You have to break Woodrow Enterprise Stalker White diamond Rewatch 5 Oh 50 Bello Jason mi dispiace Jason non sono per niente dispiaciuto Così Cos'è che hai rotto Ho preso un diamante Ah Ho preso un diamante Uccidilo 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 Non c'hai una gamba Lui è un mito Perché Mi senti una gamba Come stai facendo Mi dà senza braccio Con una gamba Mi ha infizzato Mi ha infizzato E va bene però E adesso Sono ancora vivo Oddio Come stavo pedalando E' mortale Questo è E' happy wheels Ragazzi Questo è happy wheels Quindi ragazzi Se il video vi è piaciuto Asciutto commento Mettete mi piace Iscrivetevi E noi ci vediamo Nel prossimo video Bella ragazzi Che fa Noo 5-4 Merda 3-2-1 Ma che trova Come ho fatto Sì Ma non lo so Come cazzo Ah non mi son fatto Perché mi riaffiato La mano tutta Perché magari son volato Ma perché mi riaffiato La mano tutta E cade anche No Non resta su Con cosa Con la mano Ma scusi Grazie a Sassu Grazie a Sassu